Il padre con il suo bambino Così vicini a me Fin dalla notte dei tempi Le leggende del nord dalla Cornovaglia all'Irlanda Dalla Scozia fino all'isola di Man Narrano del popolo degli Elfi Il cui regno, celato all'occhio umano Si apre al di là dei portali magici È tutto più complicato dal solito Prima non si copreva le orecchie Tra poco come per ero No! Tu combatti contro quello che sei Voi Elfi potete fare quasi tutto Avete mire infallibili, agilità Ma soprattutto potete accedere a regni magici Tu che sai di boschi magici? Nelpo, Edel Ti ha messo in testa delle idee assurde Anch'io sai Ho dei nemici Alla sua età certi atteggiamenti sono normali Silvano, partiamo Per dove? Oltre il bosco Oltre il bosco